Io mi chiamo Gianfranco Combi, sono di Cassina, vivo a Cassina, sono nato a Lecco e per quanto riguarda la pittura è una passione che ho fin da bambino. Quando frequentavo ancora le scuole elementari ho cominciato a fare i primi pasticci con i colori a olio, tempere e così. Poi ho avuto la fortuna che c'era una professoressa delle medie. In estate andavo in vacanza in questa colonia, si può dire, a Santa Caterina Valfurva, e lei era la professoressa di applicazioni tecniche, no? E ha visto forse questo mio lato artistico e mi ha spinto molto a coltivare questa passione, così è stato sempre un crescendo dalla pittura, poi dal disegno, prima quei classici pastelli così, poi la pittura con le tempere, poi con l'olio, ed è stata una passione che ho sempre coltivato, anche se poi nella vita ho fatto altro, perché mi sono occupato principalmente di commercio, ho fatto l'agente di commercio, ho gestito un ristorante per poco meno di 10 anni, però poi la vita mi ha riportato alla pittura e adesso sono ormai 10 anni circa che per una serie di eventi mi sono trovato a fare mostre, a capire che questi dipinti piacevano e così ho deciso di occuparmi a tempo pieno della pittura, dell'arte che è la mia passione, ecco. Fin da bambino credo che il primo dipinto a olio l'ho fatto, i primi 2 su quelle tele di cartone telato, li ho fatti che avevo circa 8 anni. Chissà dove sono finiti, peccato, perché mi piacerebbe rivedere. Cioè allora mi sentivo tutto orgoglioso di questi dipinti, poi magari se li vedo adesso, mi piacerebbe vederli con gli occhi di adesso, capito? Perché poi non ho nemmeno una foto, perché allora non è che c'era, non si usava fare la foto al quadro, quello che era, ecco. Dopo, più avanti negli anni, ho fatto qualche anno di grafica, proprio come scuole superiori, pur senza finirle. Però ho fatto grafica, che comunque c'entra un pochino sempre con la pittura, col disegno, con l'arte. Però c'è anche da dire che sono sempre, forse per puro caso, però sono sempre stato circondato da gente che pitturava o disegnava. Poi mi ricordo anche da bambino, da ragazzino, anche in paese, così c'erano sempre parecchie mostre di pittura, passavo molto tempo a queste mostre, a parlare con i pittori, cioè mentre i miei coetanei giocavano a calcio, queste cose qua, mi interessava proprio quel discorso lì l'arte in generale, però proprio il disegno e la pittura sono proprio il mio pallino, ecco, diciamo. Fin da che ho memoria ho sempre, dall'asilo, così ho sempre disegnato tantissimo, ero un bambino che disegnava qualsiasi cosa, cioè mi davi un foglio di carta e una matita e io disegnavo. E è sempre stata una cosa proprio che ho avuto dentro, non è che è nata perché sono stato folgorato da un'immagine o qualcosa, cioè è sempre una cosa che mi è venuta naturale, ce l'ho sempre avuto, una passione che ho sempre avuto, come, non so, va per funghi, uno va a correre, ecco, per me era questo. Questa era la mia, oltre alla montagna, che va bene, un'altra, però proprio il disegno era proprio la mia, come si può dire, il mio rifugio, la mia valvola di sfogo, sì, il mio rifugio proprio. Mi è capitato di andare a vedere qualche museo, tipo gli Uffizi, la Galleria degli Uffizi o quelli a Venezia, quei musei, che però lì più che folgorarmi in positivo mi hanno folgorato in negativo, perché poi lì davanti a queste opere mi sono chiesto, non potrò mai io fare, perché poi mi mettevo lì a disegnare e capivo, vedevo che non riuscivo a fare quello che avevo visto, no? E quindi lì è stato un po'
intorno ai 10-12 anni, 13 anni, è stata un po' deleteria questa cosa, perché mi dicevo non sono capace, non è possibile, cioè non riuscirò mai. Mi ha spronato anche i fumetti della Marvel. Anche da quelli ho preso sempre molto spunto nel disegnare i personaggi, più che altro proprio sui personaggi, ecco. E poi vabbè, passata questa crisi, insisti, ho continuato, ecco, non ho mai smesso, anche mentre facevo l'altro lavoro, per me proprio era motivo di sfogo, di rilassamento, di momento per me disegnare con qualsiasi tecnica, se non era la pittura, il pennarello, qualsiasi materiale anche mi capitava per le mani. A me piace molto Michelangelo, no? Per esempio, il mio preferito è Michelangelo, che fa questi corpi muscolosi, molto, che comunque richiamano, o meglio, la Marvel secondo me si rifà molto a questi corpi di Michelangelo, ecco. Quando sono da solo nel mio studio che sto pitturando la determinata roccia, quando dipingo le montagne, che sei lì concentrato proprio sul particolare, cioè la mente va, no? Ti sembra proprio non so come, cioè non è facile da spiegare, però è come se fossi lì, capito? Specialmente se sono montagne che conosco, come la Grigna o i Campelli o il Pizzo, ecco, queste montagne qua mi fanno proprio, è come se mi riportassero lì. Specialmente Grigna e Pizzo sono proprio tra le più ritratte, sia sui vari lati, nord, est, ovest, sud. Poi ce n'è uno che è della montagna di Shangri-La, che è in Tibet, che non c'entra niente con le nostre montagne, però sempre montagna è. Poi mi piace fare anche il mare, dipingere animali, cioè mi piace fare un po' tutto. Mi piace spaziare a 360 gradi sull'argomento pittura, ma anche sperimentare proprio anche con i materiali. Cioè c'è stato un periodo, per esempio questo quadro qua, adesso non me lo ricordo, si chiama Aria di tempesta, qualcosa del genere. Ora dovrei guardarlo dietro perché non mi viene in mente. Questo qua è stato fatto però preparato con un fondo di terra mista a gesso sotto, e poi anche il colore stesso è stato mescolato con la terra ed è venuto questo risultato un po' crespo, così, come dire, un po' cementoso, come quasi se fosse su un muro. E questo è stato un ciclo, questo è l'unico che mi è rimasto di quel ciclo lì, che avevo intitolato Terre d'Insubria, appunto, perché si rifà all'Insubria, che è la nostra zona, che comprende un po' la zona qua del lago di Como, il Ticino, no? E la terra, perché era terra che prendevano nel mio giardino, la setacciavo, quindi l'ho intitolato così, che era anche abbastanza suggestivo. Una volta messo a punto la tecnica ne ho fatti 7-8. Ultimamente sto facendo olio su tela, ogni tanto faccio il misto con acrilico, o il fondo, magari dei particolari in acrilico, però ecco, diciamo che questi qua questo periodo è così: mare, montagna, animali e ritratti quelli, vabbè, sono cose che me li chiedono su commissione magari, e poi carboncino, tanto disegno a carboncino, perché comunque disegnare è sempre propedeutico, no? per la pittura, perché comunque io i miei quadri, come tanti altri artisti, non parto da un disegno sotto, cioè inizio subito con la pittura, no? E quindi disegnare aiuta molto a memorizzare le proporzioni che avrai poi quando vai a pitturare, perché dopo una volta che pitturi non è che puoi cancellare, puoi correggere, ma comunque è sempre limitato, non è che poi devi essere comunque abbastanza preciso, ecco. Parto subito dalla tela bianca, subito con la pittura. Di solito parto dal cielo, comincio dall'alto e inizio già a tracciare la silhouette, no? A capire un attimino la forma della montagna o vabbè, l'orizzonte del mare, quello è abbastanza semplice. E poi ci costruisco tutta la montagna sotto, mentre invece magari quando faccio animali o anche ritratti, soggetti, diciamo corpi,
Di solito parto dal corpo proprio e poi lo sfondo lo faccio in un secondo tempo. Il mio autoritratto era pennarello, sì, lì era stato pennarello su un cartoncino, poi l'avevo immerso nella fontana che c'è lì di fuori. Poi il pennarello era venuto via, aveva fatto questa colata sul cartoncino, è venuto fuori quell'effetto lì un po' particolare. Ecco, questo è anche... e ne ho fatti anche altri su fogli di carta, cioè non è l'unico che ho fatto. E poi vabbè, mi piace l'idea di creare, di dipingere, di realizzare qualcosa di fatto bene, no? Di riprodurre per esempio una montagna che può essere la Grigna, la guardo e ogni volta ci trovi sempre qualcosa di nuovo, no? E mi piace l'idea di riprodurla sulla tela, forse come, non saprei neanche io come dirti, come fermare, conquistarla per quell'attimo che la metti sulla tela. Ecco. Questo vale per la montagna, per qualsiasi immagine, cioè magari poi sei in giro o vedi qualcosa che ti colpisce, un'immagine che può essere un albero, una via o una casa, o anche mentre guardi un film, qualsiasi cosa, no? Che ti stuzzica la fantasia in quel momento lì, ti viene voglia proprio di fissarla sulla tela. Io l'ispirazione proprio la trovo nella natura, più passa il tempo più mi sento proprio legato alla natura. Probabilmente è una cosa anche che fa parte del mio DNA, no? Che ho sempre visto fin da quando ero piccolo, le montagne, gli animali, la neve, l'autunno, le piante, queste cose qua. E quindi mi ispirano, trovo molta ispirazione nella natura. La sensibilità artistica che magari chi non si occupa di arte o questa cosa che non ha, è proprio quella di scoprire ogni volta qualcosa di nuovo anche in una cosa che vedi da quando sei nato, no? Cioè se ti metti lì la guardi rimani sempre affascinato. C'è bisogna avere molto spirito di osservazione perché per dipingere, per pitturare, per scolpire, per fare qualsiasi forma d'arte bisogna osservare molto. Per esempio anche le montagne, quando io faccio le montagne o il mare o quello che è, anche se sono montagne che non conosco, comunque prima di iniziare a pitturarle io devo sapere qual è il lato nord, il lato ovest, quanto è alta, quando è stata scalata, devo vederla sotto tutti i punti di vista, su tutti i versanti, sotto la luce del mattino, del giorno pieno, della sera, capito? E allora poi una volta che l'ho fatta mia in qualche modo, no? Che l'ho conosciuta, allora poi posso cominciare a dipingerla. Ho fatto diversi concorsi, ho anche vinto, ho provato anche a vincere. Vabbè, il primo concorso che ho vinto è stato un concorso qua zonale a Introbbio. Si trattava di riprodurre proprio il ritratto di un personaggio della valle. E poi vabbè, ho fatto esposizioni anche in Svizzera un paio di volte. E poi mostre collettive diverse, oltre a quelle lì all'ufficio turistico che sono personali. Ho fatto delle mostre collettive, l'ultima, questa qui che abbiamo fatto la primavera, al mese di maggio, abbiamo fatto Secondo Natura e l'abbiamo fatta nella sala della quadreria Bovara di Malgrate. Poi quella dell'ufficio turistico è una cosa che faccio ormai da 5-6 anni, tutti gli anni la faccio lì, sì. Espongo sempre dei quadri nuovi che preparo durante l'anno e vedo che la gente l'apprezza, quindi continuiamo avanti. Probabilmente il problema di salute che ho avuto mi ha portato a una certa età non ho più potuto continuare a fare quello che era il mio lavoro, che era l'agente di commercio, ma per certi versi è stato anche un bene perché appunto ho abbracciato al 100% questa cosa della pittura, no? Io ho avuto un'artrite reumatoide che mi ha colpito un po' le ossa, appunto, le caviglie soprattutto, poi vabbè il collo e quindi e le mani. Però grazie a Dio le mani riesco ancora a usarle, infatti a volte
c'era una ragazza che l'anno scorso, non so, mi diceva vorrei avere le tue mani, no, gli faccio guarda, è meglio che ti tieni le tue perché te lo garantisco, però vabbè comunque scherzi a parte riesco comunque a tenere in mano il pennello, anche se ho avuto un momento che proprio non riuscivo, quando è stato proprio il momento che mi sono trovato di difficoltà non riuscivo più a tenere in mano neanche il fazzoletto, non solo il pennello, però vabbè poi si reagisce, grazie a Dio e anche grazie ai dottori sono riuscito in qualche modo a rimettermi in piedi e a fare questo lavoro qui che comunque mi permette di gestirmi il mio tempo, non è come stare in giro tutto il giorno in macchina, anche se comunque è un lavoro vero, perché quando sei 6-7 ore davanti al cavalletto a pitturare, cioè comunque, però è una cosa un po' più, come dire, meno invasiva, più adatta a quello che è il mio problema, ecco. Ho dovuto smettere di fare quel lavoro perché era arrivato il momento che le mie ossa non mi permettevano più di fare 8-10 ore in macchina, fare il rappresentante, fare quel lavoro che facevo. E così dopo quel primo attimo che ti serve per stabilizzarti un attimino, per capire cosa ti è successo, ho cominciato a proprio concentrarmi, a sperimentare, a concentrarmi sulla pittura e sono arrivato fin qua, cioè, spero di continuare su questa strada, ecco. L'arte è probabilmente un rifugio, infatti io mi accorgo che quando mi metto lì a pitturare, anche se ho qualche acciacco così, mi metto lì, mi passa, sto bene, ecco, mi fa star bene. Mi definirei un artista, però potrei essere, magari sembrare presuntuoso, quindi diciamo che mi definisco un artigiano, via. Un artigiano che realizza cose, opere. Non c'è un tempo, ovviamente più l'opera è grande e dettagliata, più ti richiede tempo, però un lavoretto piccolo come quello che avevo fatto l'altro giorno, per dire, qui cosa ci abbiamo messo un paio d'ore, questo uccello che è una sorta di pernice, una pernice araba, qualcosa del genere. Adesso nei prossimi giorni lo riprenderò per i dettagli, però diciamo che in una giornata un lavoro così lo porti a termine. Se parli di un lavoro come questo qua dietro, ovviamente ci vogliono almeno un centinaio di ore, dipende sempre da quanto è dettagliato, da quanto è grande. Di solito comincio la mattina fino a mezzogiorno, poi faccio la pausa a pranzo, l'oretta, il classico oretta e mezza. Sono rimasto legato ai miei ritmi di quando lavoravo più o meno, e poi riprendo ancora fino alle 5. Diciamo che con la bella stagione magari inizio un po' dopo al mattino e vado avanti anche fino alle 7, alle 8, perché c'è luce, no? Perché io mi piace molto lavorare con la luce naturale, non mi piace quando fa buio e mi trovo con la luce artificiale, non mi trovo bene come reagiscono i colori, non li vedo come vorrei, quindi preferisco lavorare con la luce naturale. E appunto in estate, con la bella stagione, vado avanti a oltranza, anche fino alle 8, per dire, più è lunga la giornata, più vado avanti alla sera. La parte più difficile è scegliere cosa fare. Nel senso, scegliere il soggetto che vorrei dipingere. Poi io sono molto indeciso, no? Se fare un animale, se fare una montagna, se fare questo, se fare quello, e quindi è una battaglia dentro di me a continuare a scegliere il soggetto, cambiare e così. Ecco, la parte più difficile probabilmente è quella lì. Poi una volta che hai scelto, che parti, già inizi a pensare al prossimo. Paradossalmente, quando un dipinto l'hai iniziato, si può dire che è finito, perché comunque ormai l'hai scelto, l'hai già fissato nella tua mente, sai già come dovrà essere, cosa sarà, e quindi da lì non ti resta che andare avanti a fare quello che sai fare, e però poi da lì inizi a pensare a quale sarà il prossimo, quindi torna il conflitto sulla scelta del soggetto e tutto via così.
una vita così. Mi piacciono molto quelli che magari faccio, che vengono da una composizione, no? che ci ho studiato sopra parecchio, ecco. Però più o meno li metto sullo stesso livello, non ti dico ce n'è uno che mi piace di più o che mi piace di meno. Cioè non voglio, anche perché ci metto la stessa passione in tutti, quindi sia nel più piccolo, nella piccola tela come quella è, che nella tela grande, quindi cioè non è che dico uno, vabbè questo qua ci ho messo di più o quello di, ma alcuni ci metto di più proprio come tempo tecnico, perché magari li costruisco, perché quelle immagini lì voglio aggiungerci o togliere qualcosa, però ognuno poi ha la sua storia, quindi sono tutti, più o meno sono tutti, diciamo che quello più bello devo ancora farlo. Classica frase un po' banale, però vabbè, alla fine è la verità, no? Sì. Anche perché poi quando hai fatto quello più bello, basta. Quando hai fatto il tuo capolavoro sei arrivato. Quindi io il mio capolavoro non l'ho ancora fatto. Mi piacerebbe che guardando, vabbè, innanzitutto che apprezzino proprio la natura, nel senso questa sensibilità un po' verso la natura, un rispetto proprio verso la natura, no? Che alla fine è la nostra casa. Mi piacerebbe che suscitasse questo, e poi d'altro, vabbè, che comunque apprezzassero anche quello che è il mio lavoro, ovviamente. Poi la gente me lo dimostra anche, perché vabbè, in qualche modo, cioè te lo dicono, te lo fanno capire che gli piace quello che fai, anche perché se no non esporrei, cioè, l'avrei già smesso, ecco, nel senso. Però proprio il mio messaggio principale è quello lì, è quello di sensibilizzare verso la natura, anche se so che non è facile, non è così semplice, però vabbè, io dipingo la natura e dipingendo questo, magari nella mente di chi guarda può scattare quella cosa che, se già non ha un rispetto per la natura, magari si va a interessare o, non so, vede la montagna, che ne so, il Cervino piuttosto che la Grigna, va a interessarsi su questa cosa, scopre che il ghiacciaio, anche scopre che poi vabbè si sanno, però sai, tanti lo sanno, però tanti non gli interessa neanche, no? Mentre magari così può essere quella cosa che ti porta dall'aver visto un'immagine ad approfondire e da lì poi a fare qualcosa che ti porti a rispettare di più o comunque a migliorarti nei confronti proprio della natura, della nostra casa. Tra tutte le opere che ho fatto, spero che chi le ha comprate le tramandi ai propri figli, che piacciono e che continuino a rimanere nel tempo, un po' come un segno del tuo passaggio, no? Del mio passaggio. Ognuno quando fa un'opera, che sia un dipinto, una scultura, una canzone, rimane nel tempo, è un segno che hai lasciato in qualche modo, ecco. Ognuno ha una sua storia, no? Tipo questo, uno parla appunto della leggenda della Grigna, qui è un po' interpretato come questa guerriera, che poi la leggenda della Grigna è un canto alpino abbastanza anche conosciuto. Quello dei bisonti, per dirti, è come una cosa sospesa nel tempo, proprio un accento sulla loro sfida. Insomma, ogni quadro ha una sua. A volte cerchi il movimento, a volte cerchi di più proprio la luce, ecco, ogni quadro, ogni dipinto ha la sua storia alle spalle. L'arte è una forma di espressione innanzitutto, no? È una forma di espressione
che secondo me dentro ognuno di noi, in un modo o nell'altro, c'è un po' tutto arte. L'arte non è magari la cosa, l'opera fatta bene, o non è la tecnica. L'arte è proprio quella fiamma che ognuno di noi ha dentro e con cui si può esprimere attraverso il disegno, attraverso la pittura, attraverso la musica, attraverso il cinema, attraverso la poesia, la scrittura, cioè ci sono tanti tipi di arte, capito? Quindi ecco, questo è un po', secondo me l'arte è questa.